Ciao a tutti, Beatles Italy presenta Indian Rope Trick, questo boot che è uscito nei primi anni 80. Un disco molto particolare perché presenta una raccolta di canzoni molto inedite per l'epoca. Cominciamo. May Bonny, una versione originale molto lenta, mai originale ma originalizzata nel 61. All of You Too, con Paul che canta con il foremost. It's Only Love, una versione acustica. Lennon addirittura disse che questa canzone si era completamente dimenticata. E poi andiamo avanti con India Rope Trick, questa è una ballata indiana. E ovviamente Mike Love faceva parte del gruppo degli amici Beatles che andò in India. E faceggiano il loro compleanno di Mike Love con questa canzone, Happy Birthday. Poi per quanto riguarda White Album, No Guilty, High Bulldog, Savoy Truffle e poi Fulon Hill. Una versione molto interessante, praticamente solo piano e voce. High Melrose, Watching the Rainbow. Questo è uno dei brani più ricercati quanto riguarda il discorso dei brani particolari dei Beatles. Mean Mustard, Whole Team Pass Pass nella versione originale del 69. E poi abbiamo Unchis e Onions che sarebbe uno scarto del 74 molto misterioso di Lennon. Oriente Night Fish con Paul e Linda, un demo del 73 di Winx. E poi The Pirate Song, che tutti sappiamo non è altro che la versione così umoristica di My Sweet Lord che Harrison cantò durante un programma televisivo. Dunque, questo è il tutto per quanto riguarda questo bootleg che ripeto è Indian Rope Trick. Un ciao a tutti da Beatles Italy. Ciao!